Lavori al Ponte Nuovo con gli alpini in arrivo, il giro dietro l'angolo, polemiche roventi in città. Lo studio shock sui PFAS, migliaia di morti in più di 34 anni nella zona rossa inquinata. Piano Mare, arriva la sentenza del TAR che dà ragione al comune, Viero avverte, si va avanti. Quartiere San Michele sott'acqua, arrivano 175.000 euro dalla regione per la messa in sicurezza. Spettacolare intervento notturno posato davanti a centinaia di cittadini, il ponte Maggiore Morello. Partono sotto la pioggia alpini e muli per raggiungere la Dunata di Vicenza. Al via la settimana alpina, la Dunata nazionale delle penne nere nelle dirette di Rete Veneta. Sindaco di Pozzoleone Edoardo Tomasetto scende in campo e annuncia la sua ricandidatura. San Martino di Lupa riesce di strada ubriaco, se la prende con i carabinieri che lo arrestano. Buonasera e benvenuti al TG Bassano. Apriamo questa edizione parlando ancora una volta del Ponte Nuovo. Sono ripartiti i lavori, in questo caso sulla pista ciclopedonale. Ieri l'amministrazione, per bocca del vice sindaco Andrea Zonta, ci ha fatto sapere che le tempistiche le ha decise la ditta che fa i lavori. Oggi si rinfocolano le polemiche. Sentite. Una crepa nel ponte, uno sbrego per la città. Parte da qui, dai lavori in corso sulla ciclopedonale del Ponte Nuovo, una considerazione sull'operato dell'amministrazione Pavan. A fare questa considerazione, parlando appunto di uno sbrego per Bassano, è il Partito Democratico, che punta il dito sulla riapertura dei cantieri che avevano già messo in ginocchio per mesi la viabilità cittadina. Il Ponte della Vittoria presenta già delle crepe e nonostante le parole dell'assessore Zonta, un ponte appena ristrutturato che presenta delle crepe di certo non è rassicurante. Ci chiediamo se queste crepe non siano dovute, oltre all'assestamento, come diceva l'assessore Zonta, a dei lavori superficiali, visto che basta guardare il Ponte della Vittoria da sotto per vedere che presenta in realtà una situazione piuttosto preoccupante. Le polemiche piovono anche sulle tempistiche della chiusura della ciclopedonale sul lato nord, che arriva in concomitanza con la Dunata nazionale degli alpini a Vicenza. Sono attese decine di migliaia di penne nere a Bassano, con tutte le conseguenze del caso per l'afflusso in centro storico. A prescindere dalle crepe, la cosa assurda è la nuova chiusura, dopo quella che per mesi ha paralizzato il traffico a Bassano, proprio adesso che ci sono due eventi così importanti in città, la tappa del Giro d'Italia e la Dunata degli Alpini. Avremo migliaia di turisti in città che verranno a vedere il nostro ponte e non potranno farlo da uno dei loro panorami più belli, dal Ponte della Vittoria, perché il lato nord sarà chiuso. Il PD bassanese chiude con una stilettata in tema ciclistico, sottolineando come alla bicicletta dell'amministrazione Pavan sia caduta la catena nella volata finale. Una metafora per esprimere forti dubbi sull'operato della sindaca. Non mettiamo in dubbio la necessità di questi lavori, ma la capacità dell'amministrazione di Pavan di gestire queste cose senza danneggiare Bassano e la sua immagine. E per un ponte fermo con le quattro frecce ce n'è uno che con un intervento spettacolare e notturno davanti a centinaia di cittadini viene rimesso a nuovo. Sindaco, ponte completato. Sì, diciamo le travature principali del ponte posate, quindi si comincia a vedere quello che sarà il nuovo ponte di via Maggiore Morello, una nuova opera a due corsie con un marciapiede pedonale e ciclabile, quindi finalmente il quartiere, quello che è alle mie spalle, sarà collegato anche per tutti i mezzi d'emergenza e quindi finalmente i residenti saranno in sicurezza. Ecco l'ossatura del nuovo ponte di via Maggiore Morello, varato nella notte sotto gli occhi di circa 200 cittadini grazie al lavoro delle squadre e delle ditte impegnate nel cantiere. Erano le 2 quando la posa delle travature è stata completata in tempi più rapidi rispetto a quelli previsti, consentendo poi di ristabilire la circolazione con il senso unico alternato regolato da semaforo. Posto lungo una delle arterie principali di collegamento verso l'altopiano, questo ponte lungo la provinciale 71 Rameston è fondamentale per la viabilità dell'area.
Tempo permettendo si proseguirà con la posa delle parti metalliche e la gettata, poi seguiranno i lavori complementari di etra e rete gas, la predisposizione dell'illuminazione e delle sponde laterali, previste per i primi giorni di luglio le asfaltature. E tutte le operazioni potevano essere fatte anche nel modo in cui abbiamo attualmente il cantiere, magari allargando leggermente il sedime occupato. Questo però avrebbe causato sicuramente un allungamento dei tempi di percorrenza sull'intera tratta, e visto anche l'impellenza, insomma, e anche quello che si sta per svolgere sul nostro territorio, essendo questa una delle strade principali che portano all'altopiano di Asiago e sicuramente dove gli alpini andranno, diciamo, in pellegrinaggio oltre che a Città di Vicenza e qua sul territorio come Bassano o altri posti, sicuramente dovevamo cercare di agevolare il più possibile il passaggio anche di questi. Vi abbiamo parlato più volte della presenza di PFAS nelle acque superficiali a San Michele. Ci sono indagini in corso, si aspettano i risultati delle analisi, la Regione si sta muovendo, ma intanto arriva dall'Università di Padova uno studio dalle dimensioni piuttosto preoccupanti. Sentite. Quasi 4.000 morti in più in 34 anni nell'area rossa causati da PFAS, è quanto emerge da uno studio di un gruppo di ricercatori dell'Università di Padova pubblicato sulla rivista scientifica Environment Health, che ha rilevato l'impatto devastante della contaminazione da PFAS sulla mortalità della popolazione che risiede nei comuni veneti più colpiti, che si trovano nell'area tra le province di Vicenza, Padova e Verona. A renderlo noto il gruppo delle mamme No PFAS. Nel 2013 in Veneto è stata scoperta la vasta contaminazione delle acque che ha interessato 30 comuni delle 3 province, dove i PFAS sono stati rilevati in concentrazioni preoccupanti nelle acque superficiali, sotterranee e potabili, avvelenando circa 350.000 persone. La ricerca condotta dal professor Annibale Biggeri insieme al suo team dell'Università di Padova, in collaborazione con il Registro Tumori dell'Emilia Romagna, il Servizio Statistico dell'Istituto Superiore di Sanità e con il contributo di Citizen Science del gruppo Mamme No PFAS, evidenzia che dal 1985 al 2018 si è registrato un eccesso di oltre 3.800 morti rispetto all'atteso, una morte in più ogni 3 giorni. In particolare, per la prima volta è stata dimostrata un'associazione causale tra l'esposizione dal PFAS e il rischio elevato di morte per malattie cardiovascolari. Secondo lo studio, inoltre, ad essere maggiormente colpiti sono stati i giovani. A San Michele c'è anche un rischio idraulico perché ci sono alcune vie che vanno sott'acqua quando piove troppo, ma dalla Regione arrivano importanti contributi. Questa è una delle zone della città che negli ultimi anni è andata sott'acqua diverse volte, e proprio per questo nei giorni scorsi come Regione del Veneto abbiamo stanziato quasi 180.000 euro che serviranno per la messa in sicurezza di questa importante area della nostra città. Quindi un intervento puntuale e concreto, e ovviamente sono fiducioso che quanto prima i residenti, i cittadini di questa via non si troveranno più in situazioni di pericolo, di paura a causa degli eventi atmosferici. Arrivano 175.000 euro di contributo dalla Regione Veneto per la messa in sicurezza di via Minardi nel quartiere di San Michele. Una zona che in passato ha subito frequenti allagamenti che hanno riguardato molte abitazioni. A dare notizia del contributo è il vicepresidente del Consiglio Veneto Nicola Finco, che conferma l'impegno dell'assessore regionale all'ambiente Giampaolo Bottaccin nell'approvazione del contributo per la sicurezza idraulica, che coprirà metà dell'intervento complessivo. In questi anni, in qualità di consigliere regionale, mi sono sempre occupato di Bassano, di tutto il territorio bassanese, e se sarò sindaco ovviamente sarà mio impegno mettere in campo tutte quelle relazioni, quei contatti che ho sviluppato a livello territoriale, a livello regionale e statale, per dare risposte certe a questo territorio, un territorio che ha tante situazioni ferme, ha la necessità di crescere, ma soprattutto ha la necessità di portare a compimento le tante incompiute. Quindi sicuramente l'esperienza che ho maturato servirà per fare un salto di qualità a Bassano del Grappa e non solo. Tra le situazioni ferme e le tante incompiute c'è anche il piano MAR, il piano Parolini, ma arriva una sentenza storica dal TAR. Piano MAR ormai fa rima con TAR, dove TAR sta per Tribunale Amministrativo del Veneto. Si è conclusa infatti con una vittoria del comune la diatriba per il vecchio piano particolareggiato Parolini, che era nata quando il privato si era rifiutato di sottoscrivere la convenzione urbanistica approvata invece dal pubblico, ovvero dal comune. Adesso il TAR ha dato torto ai privati e chi ha seguito la vicenda commenta con soddisfazione la sentenza. Una vittoria
per noi, però questo non sposta assolutamente l'equilibrio, nel senso che il dialogo con la proprietà è aperta, siamo tutti consapevoli che quel piano è un piano che ha delle volumetrie che sono anacronistiche per i nostri tempi e quindi è chiaro che le trattative con i privati proseguono. Al netto di una faccenda enormemente complessa, questo pronunciamento permette al pubblico di avere un peso diverso nelle trattative con il privato, che di questi tempi non è cosa da poco. Questa vittoria è importante perché ci dà maggior potere di contrattazione con il privato, che a questo punto è stato condannato rispetto a quella che era la mancata firma dell'accordo del 2014. Come andrà a finire il piano Mar secondo lei? Allora è chiaro che in questo momento c'è una proposta protocollata dal privato che va in una determinata direzione. La prima che è quella di ridurre i volumi esistenti, che sono importanti, sono 110.000 metri cubi, che sicuramente magari negli anni 70-80 potevano anche avere un senso, adesso assolutamente no, e quindi c'è una proposta protocollata di riduzione dei volumi e la seconda proposta è quella di cambiare le destinazioni d'uso. Questo è un tema che entrerà di sicuro nella campagna elettorale di Bassano, che vi raccontiamo tutte le sere qui nel nostro telegiornale, e vi raccontiamo tutti i giorni anche l'avvicinamento alla Dunata nazionale degli alpini a Vicenza. Ci sono importanti novità, ma ce le racconta in diretta il nostro Daniele Garbin. Buonasera Daniele. Buonasera Ferdinando, buonasera ai telespettatori. Hai detto bene, proprio importanti novità dal punto di vista dell'accoglienza, dell'attendamento. In questo caso ci troviamo al Foro Boario, che è uno dei 5 punti parcheggi nella cornice della città, proprio che si occupa di accogliere i camper, soprattutto le tende, di chi ha già prenotato a suo tempo. Ecco, il collega proprio in questo momento fa vedere la disposizione a coro dei volontari che in questo momento si occuperanno di questa accoglienza. Perché? Perché con me abbiamo il responsabile Luciano Cherubin che ci dice quanti sono e come vi siete organizzati. Bene, allora per l'organizzazione abbiamo lavorato con i volontari dell'A2A per, come vedete, mettere tutti gli impianti a disposizione degli alpini. Facciamo vedere l'interno, no? Ecco, poi abbiamo poi anche una situazione, cosa vediamo qui? Poi vediamo che per ciascun campo abbiamo organizzato le prenotazioni in modo tale da individuare le piazzole che vengono prenotate con i loro numeri. Quando arrivano gli alpini che hanno la prenotazione in mano, a quel punto li accompagniamo nella loro piazzola dedicata. Diciamo anche che è già arrivato una prima persona con noi. Innanzitutto eccolo qui, viene dalla Pavia, come si chiama? Sì, sono Armando, buonasera a tutti. Arrivo dalla provincia di Pavia, Robbio Lomellina, quindi in mezzo alle risaie. E mi trovo qua, sono arrivato presto perché ho degli amici qua a Vicenza per far festa alla Dunata degli Alpini. È una cosa che tutti gli anni è immancabile per me. Tanto grazie. E soprattutto i volontari, c'è una richiesta specifica che viene fatta in questo momento, siamo a ridosso di una festività importante, ci chiedono proprio di fare un augurio che è tipico delle adunate. Di cosa si tratta? Lei che ha detto che la mamma è una telespettatrice di Rete Sì, bisogna fare un saluto a tutte le mamme degli alpini e a tutte le mamme in particolare, quindi viva la mamma, ciao mamma. Ecco, e questo è un po' lo spirito. In questo momento ci stiamo caricando, vero Presidente? Lei è stato anche Presidente per 3 mandati della sezione ANA di Vicenza. Sì. Ecco, quanto difficile è? Lei c'era nel 91, ecco le differenze. Beh, le differenze è che adesso ci si organizza molto più per quanto riguarda la sicurezza e per quanto riguarda la sanità, nel senso che bisogna garantire che tutti gli alpini possano usufruire in caso di difficoltà di un servizio sanitario preciso. Poi c'è tutta una questione riguardante la sicurezza che viene gestita insieme alle autorità competenti. Ecco, io per il momento augurerei buon lavoro, visto che mi pare che ne abbiate parecchio, vero anche voi. E se non hai domande, Ferdinando, a questo punto ti restituirei la linea allo studio. Noi ringraziamo Daniele Garbin, naturalmente lasciamo lavorare gli alpini. Abbiamo visto un cartello dove c'era scritto possibili primi arrivi l'8 di maggio, un arrivo c'è già stato, l'abbiamo visto, l'abbiamo sentito in diretta, ma domani è possibile che ci sia un arrivo piuttosto particolare a Vicenza perché sono partiti proprio da Bassano gli alpini con i muli, vediamo.
Le abbiamo sempre portate a tutte le adunate, abbiamo partecipato, ma questa qui abbiamo voluto farla a piedi e qui vicino, siamo andati anche a Udine, però questa qui è più vicino, abbiamo più tempo per fermarsi e tutto quanto. Poi tra l'altro Castellan continua a tirare fuori il formaggio e soppressa, non andiamo più via, guarda che dobbiamo andare a Vicenza, noi no, sta qua. Sono partiti di buon mattino, rigorosamente a piedi e sfidando la pioggia, gli alpini che accompagnano Aldo Serraiotto verso la Dunata di Vicenza, scorta fedele a queste due splendide mule curate e allevate con l'amore delle penne nere per questi animali. Ci presenta le sue compagne di viaggio? Questa qui è la Samat, questa ha 20 anni. E non li dimostra, vero? E questa qui invece ne ha 14. E si chiama? Grenoble e Samat. Perché la passione per i muli, per le mule in questo caso? Per una pazzia e anche per un caso fortuito. Sono andato alla Dunata di Udine, no, e c'era una mula, da lì ho visto sto qua, ho visto sta mula e è andata a finire che l'ho comprata e da lì dal 2008 che ho muli. E così quella lì è morta e poi ho trovato un'altra che gli assomiglia, bella, e anche questa qui, e ho continuato ancora, dai. Anche perché non c'è alpino senza il suo mulo. Sì, il mulo fa parte degli alpini. Una marcia serrata in puro stile alpino, con Aldo Serraiotto, gli amici del gruppo Ana di Enego e anche Vincenzo, arrivato dall'Aquila. Partenza dal Ponte degli Alpini, tappa per il pranzo da Urbano Castellan, con le mule che gradiscono il pane dal cappello. Da Rosà a Pozzoleone, notte a Bressanvido, ospiti del locale Gruppo Alpini. Mettiamo i muli in una stalla, perché così stando si possono asciugare, eccetera, e gli alpini di Bressanvido ci fanno la cena, dormiamo là e così. E domani mattina partiamo per Vicenza. Insomma. Arrivo previsto? Domani pomeriggio dalle 3 alle 4 siamo ospitati all'Istituto Lampertico di Vicenza. Dove vi troverete anche durante la Dunata se qualcuno... Sempre lì, siamo sempre lì. Guardatele che belle, Samat e Grenoble, gli zoccoli nuovi, la criniera tagliata, il portamento da mule alpine incuranti della pioggia, fiere e prudenti, da avere soldatessa a 4 zampe. E allora arrivederci a Vicenza, sperando che a baciare la Dunata ci sia il sole. E così abbiamo iniziato a raccontarvi questo evento davvero importantissimo, ma ve lo racconteremo per tutta la settimana. Arrivano gli alpini a Vicenza, un fiume di penne nere per fare la storia con una Dunata nazionale che verrà ricordata fra le più importanti. E noi di Rete Veneta saremo a fianco degli alpini e della gente per raccontare questo evento storico. Si parte venerdì sera con una puntata speciale di Focus dedicata alla Dunata e agli alpini con le iniziative del capoluogo berico e del territorio. Sabato saremo in diretta dalle 11 del mattino per un lungo racconto per voci e immagini di tutto quello che succede a Vicenza e non solo, grazie ai collegamenti con Bassano del Grappa e Marostica. Un'intera giornata dedicata agli alpini che si concluderà in serata con la diretta della festa in centro dei tanti cori che si esibiranno nelle chiese di Vicenza e con i collegamenti dai campi per raccontare anche chi è a casa le emozioni di questo imperdibile appuntamento. Domenica, infine, saremo in diretta dalle 7 del mattino per portare nelle vostre case l'arrivo degli alpini in città e lo sfilamento con le fanfare e quel fiume di penne nere che sarà ricordato nella storia di Vicenza, del Veneto e degli alpini. Per tutta la giornata saremo a fianco di chi sfila con orgoglio, portando in alto il nome degli alpini fino alla Maina Bandiera e al passaggio della Stecca. Ancora una volta Rete Veneta e la TV, amica degli alpini, al vostro fianco per vivere assieme ogni emozione di questo grande appuntamento. Un appuntamento quindi che vi racconteremo tutti i giorni anche nei nostri TG, nella fascia di pranzo, tutti i TG Bassano, TG Vicenza, poi si comincerà con i collegamenti anche con il Focus, il talk serale, quindi una settimana davvero importante per le penne nere ma anche per tutto il Veneto. Adesso però cambiamo argomento, passiamo alla cronaca, ci sono stati importanti controlli nel Bassanese da parte dei Carabinieri.
Servizi ad alta visibilità con posti di blocco e in borghese dei carabinieri della compagnia di Bassano per tutto il fine settimana. I militari della radiomobile hanno fermato a Bassano un uomo di Rosà alla guida della sua auto con un tasso alcolico superiore di 4 volte il limite consentito. Per lui è scattata la denuncia, ritirata la patente di guida, confiscata l'auto. Nel mirino dei carabinieri anche il consumo di sostanze stupefacenti. 5 le persone fermate, 4, tra le quali una ragazza, sono stati trovati in possesso di marijuana. Uno di questi, un giovane di Bassano, guidava l'auto sotto l'effetto di droghe ed è stato notato a bordo strada nel comune di Rossano Veneto. A Rosà, infine, i militari hanno bloccato un veicolo che stava superando il limite di velocità. Il conducente è stato trovato in possesso di quasi 1 grammo di cocaina. Ci avviciniamo anche al voto di giugno e a Pozzoleone si ricandida il sindaco. Punta il secondo mandato Edoardo Tomasetto, giovane sindaco di Pozzoleone, comune di 2.773 abitanti. Una decisione maturata da mesi, formalizzata con la firma della candidatura che Tomasetto spiega così. Stiamo facendo crescere il paese e siamo felicissimi di questo, non possiamo mollare ora, dobbiamo continuare con la progettualità e portare a compimento tantissime opere fondamentali per il nostro comune che stanno prendendo forma proprio in questi mesi e nei prossimi anni. Abbiamo delle grandi opere che stanno partendo, la rotatoria di Friola sta partendo ora, le ciclabili sono già finanziate, sia quella di via Vittorio Emanuele che quella di via Segavecchia, 3 opere importantissime che stanno prendendo forma e partiranno brevissimamente. Andiamo nell'Alta Padovana per la cronaca, dove c'è stato un incidente a San Martino di Lupari. Un uomo è uscito di strada, si tratta di un 47enne sloveno senza fissa dimora che è stato poi arrestato nella notte dai carabinieri. Dopo essere uscito di strada, dicevamo, è finito contro un palo dell'Enel e all'arrivo dei militari, in evidente stato di agitazione provocato dall'alcol, ha iniziato a inveire contro i carabinieri. È stato quindi arrestato e portato nelle camere di sicurezza della compagnia dei militari di Cittadella in attesa del rito direttissimo. Dopo di noi alle 21:15 una puntata decisamente interessante di Focus, ospiti Paolo Benvenu, Laura Besio, Giorgio Denardi, Leonardo Padrin, Carlo Pasqualetto, Matteo Romanello ed Enrico Scacco. Questa era l'ultima notizia del nostro telegiornale, vi ringraziamo per essere stati con noi, vi auguriamo una buona serata e come sempre vi lasciamo al meteo.